continente nero, a banda dell'acqua, dormono in dalla macchina, la faceva mangiare. Buongiorno a tutti che dodici nostri. Oh, a prima che si facevano da figlie, capì? Non si capiva la lista, veniva certo da un lato, un sacco di cristiani, si radeva, si giocava, invece mo tutti parlano di guai, di cose, e ma così a sera in un litto si bucava 3 persone, cristiani che dormivano in dal diretto con mo, non si capiva la lista. E invece poi fanno un figlio a padrone, ce lo fanno pure. Beh, passiamo alla prima notizia, va. Nel continente nero, c'è il continente nero, tutti che arriva, che da poveretto, che la chiama pure poveretto, perché passano un sacco di uova, ma da qua. Sono che la famiglia intera ne ci va a fondo, tutta questa cosa qua. Però una cosa che dà fastidio a tutte le cristiane, che ogni tanto sente le cristiane, dice come non otteniamo niente a chi della donna l'albergo a 5 stelle, tutto chi d'albergo, tutta garmata, ad ostela hall, lo sapete che è la hall? La hall è a dove tu vedi e dici mi dai la chiave e stai qui di salone, dove stanno tutte le tavoline, dove si beve, dove si faccia l'aperitivo, uno discute di affari, qui è la hall. Allora hanno dato la hall mano legnuda qua, che si hanno pigliato tutto albergo di 5 stelle, addirittura ci spacca la cozza, ci face la cameriera, non si capisce niente più. Stanno a vedere, se stanno a pigliare nell'albergo, se stanno a pigliare nella fatica e noi tutto assiso con il culo in terra. A banda dell'acqua, c'è a banda dell'acqua. Chi che stanno a Roma, me l'avete visto, chi che vengono le bottigliozze d'acqua che stanno vicino a San Pietro e la vita allora 5 euro a bottiglia. Poi dice che quando ha fatto cava, non si è capito, 10 euro, 15 euro. E si arraiano fra di loro, perché a te nessuna deve venire l'acqua, stanno chi che vengono l'acqua che... A come chi che stanno vestiti da gladiatori. Ma non ci puoi vestire da gladiatori, ci vai a te, ti fanno nuove, con tutto che hanno uno scudo, un cappito in capo che ti veste da gladiatori. A te ogni cosa stia una cricca di cristiani che comanda. E sta ogni tanto arrivano le vigili, le guardie, a te stai sempre folla, perché a Roma e un giorno face sciopero della casalinga, e un giorno fanno sciopero dal meccanico, e un giorno qui, stai sempre folla. E chi ha voglia a vestirsi da gladiatore oppure da centurione romano o venire l'acqua gelata. Sinte, tutto l'artista, ogni tanto dice, quello da Zelig che faceva un meccanico della Formula 1, che faceva quello sketch, dice che è asciutto in disgrazia, che si colca da macchina. Ogni tanto sente che uno che stava a morire ha perso la casa, ha perso la capa e si accorge dalla macchina. Che bello che ti dà, con tanta dormisa che ha tenere. Poi si acchiano a paio l'alimento, tutta questa cosa qua. E cominciano a scendere in disgrazia, perdono la casa e si accorgono dalla macchina. Meno male che la macchina tiene questo, non è chi che si accorgono a terra,
chi che si accorcono sulla panchina, chi che si accorcono ad osiasie. Insomma, stai sempre uno che aveva famoso e che teneva la soldi e mo' asciuga spicciato un me in da macchina, che poi non ci dormi da macchina, che dice che tutta la amici l'hanno pagata dell'albergo a questa qua. Una volta si facevano le vicine, si aspettava tutti insieme, quando i genitori nostri erano giovani, no? Allora diceva, avevamo la vigilia da Immacolata, la sera tutti si aspettava, tutti che avevamo giocato, avevamo mangiato, poi invece si hanno fatte vecchie. Allora a 90 anni c'è dice che chiede, arriva a Immacolata e dice le facciamo mangiare alle 5, come alle 5 ne mangiare? Sì, mangiano alle 5 e poi ma che chiede morire che mangiano alle 5 e ma che ci dà curcare e praticamente che zumbate per la prima volta, ma la prima volta che zumbate a Immacolata. A Immacolata è la prima festa importante di tutte le feste natalizie. Allora dicono, sì, alla nonna facciamola dormire, facciamola mangiare alle 5, a così si vanno accorcono subito e te levano da ananza. L'anno scorso, l'anno passato, no? Abbiamo fatto la natività. Che è la natività? Ah, vedi, tutti che si aspettavano a mezzanotte, che avevano scartato tutte le riole, cose, e a serata si aveva fatto un po' la moscia, diciamo così, la serata non era bella, se ne stescevano suoni. E io l'ho fatto fare la natività, no? Anche perché cristiana, ci faceva le immagini, gli faceva Erode, quello che diceva chi si è permesso a varcare le mie terre, e mamma diceva città carnevale, tutta questa cosa qua. E non mi dava tutto, tutta la te, quello che faceva Immacolata, quello che aveva o piccino non gli aveva maschera, ma gli aveva femmina, la piccina, questa cosa qua, e l'hanno ravvivata tutto, se no la piccina se ne stesceva. Arreda. Comunque abbiamo fatto la natività, c'è a fare che le fanno a teatro, cose, ha scritto un testo e tu dici sempre tu scrivi un testo così. Oh, c'è vecchia, ha scritto un testo, ha scritto un testo. Casa nella cade la musica, l'applauso, abbiamo avuto, e poi alla fine abbiamo fatto pure l'inchino. La riola, tu dici, ma da mostra e parla. C'è vecchia, ce non parla poco da parlare. A parte che a melegata, tutta l'industria del panetto, pure chi stanno chi da tempo. Una tela stanno che vede vecchianci, comunque ma vedete cereali che mi aveva stanno, no? Io per esempio ogni anno mi regalano mutande, cazzette e maglie da salute. Se non arrivano a tela, domani senza mutande. Va bene, comunque tu aspetti, no? Queste e queste si scambiano i regali, ma chi se le scambiano perché uno accatta una cosa all'altra e l'altro accatta una cosa all'altra, avete capito? Io invece non accatto niente a nessuno, allora ogni tanto mi si dice, no ma non è che questo è tuo, i piglio, leva a carte, che se parla di cazzette, di qua marca vicina, roba di cappa, che ragazzette che me la fate la sera, piglia noce, piglia cric.
poi ti regalano le mutande, no, che sta a te, mutande, mutandis mutandem, male la salute. Mo mancano quando mancano 12 giorni, 12 giorni, c'è sto che 42 giorni, ma insomma manca chiudono un mese alla festa e a mi aspettare, però quest'anno vi prometto che vi faccio io un regalo, vabbè, pigliatemi a parola o in castagna, come li tacchiano pure. Quando c'era a scuola, il professore ne faceva fare la letterina, che poi non l'avevamo portata a casa e l'avevamo a mettere sotto il piatto. E vedete, si accattavano le letterine, qua grotta, la neve, il pastore, la bagaretta, tutte quelle cose che scendevano da sua montagna e scriveva sempre quelle frasi. Cara papà, oggi è Natale e in questo giorno lieto ti faccio tanti auguri e vita tu c'è Natale, cioè e io che la deva e vedevo il piatto che mangiava a tana ma che si puntava che stavano un pacco a tanto che faceva apposta a tana ma per quando la lettera che stava da sotto e per quando tornise che aveva sganciato e tutto, poi a parte tutte le letterine che si mettevano cose, poi stava sempre un piccino, un nipotino che si inzappava sulla sedia e diceva che da poesia che non la capiva nessuno. Il Natale Gesù bambino, mazzetto piccino, o piccino pigliava 150 euro, pigliava e chiude tutto. Vabbè, comunque preparate pure voi le letterine da Natale, che qua a fuori della religione nessuno più crede. Nessuno crede a Babbo Natale, nessuno crede a quello, non da picca nessuno crede più, capito? Facciamo la cosa come l'abbiamo sempre fatta. Non se ne da fare. Crisi e crisi per tutti, da che dite? L'industria mele gatti, la panettone, non ci stanno a più no steppè, che da fare la panettone, non ci pigliano lo steppè. E allora tutta la distribuzione di tutta la panettone si è bloccata, mentre la paluana, che è il padrone della paluana è quello che è un chieva, che quello sta in chiappina paluana, invece stanno la soldi e l'industria, diciamo, della panettone sta buona. Vabbè, mo ma vedete stanno, il panettone e tutto quanto. Le panettone si fanno piccine, ma ricordo prima stava l'Alemagna che passava 5 kg, mo è tanta, quando vogliamo diventa così, non muezza cappaduna. Nel frattempo gli operai della Melegatta se ne hanno asciugato soenna. L'uovo più caro del mondo, a lei addina, le do con latte da capra, dice che sono un allevatore, no? Che fece certe uova e che dice che sono grosse e dice che lei addina per fare queste uova grosse, no? Enorme, no? Le dei il latte di capra e allora l'uovo esce bello grosso, esce una certa uova che sono alla fine del mondo. Oh, tutte le storie, né? Tutte. C'è una fate che dove piccino, pure l'uova che stanno in dalla batteria, no? Se tutte che le addine, che la mettono tutte in fila, gli escono che dove, che ne mangiano due, che ogni tanto sente
che stia qualche salmonelloso, qualche cosa, a stato numerire, che nessuno più faceva la frittata, nessuno più faceva niente, che dicevano che l'uovo non gli avevano buono, che conteneva ogni tanto assieme la voce e mandavano alla mosina alla macelleria. Ce la mettete a fare certa voce agita. Voce così, voce. Invece questo qua dice che fece le uova più grandi del mondo, un segreto, dè alle iardine il latte di capra. E sta bene. C'è so che non si fece per dimagrire. C'è so che non si fece per dimagrire. Dice che stai in un corso, no? Che tu vai a te e ti fanno stare 21 giorni a disciuna. Tu immagini 21 giorni a disciuna. E io una giornata comincia a vedere, passa la cammella, a cominciare a avere la visione. Figurati già sta 21 giorni. E l'hanno fatto vedere il programma Nemo, la che hai visto, Nemo, nessuno escluso. Hanno fatto vedere sto corso qua e stavano nella cristiana, stavano a chiedere che stavano più a quella vanna, più a Camposanto, e chiedere che invece dopo 21 giorni non tenevano fame. Praticamente loro dicevano che la fame è, come si dice, è un pensiero che praticamente basta l'aria. Mo' ho fatto, quando vi dà uno che dice c'è te mandino con l'aria, veramente, stesso un corso di 21 giorni che dice che si mantengono con l'aria. Comunque, mo' vedo qui un bel corso, pigliate un Doberman, no? Però che da Doberman che non ci fanno vedere, staccate, li do di tu, e facete su da qua, facete la tambor fino a tarda noi, e vedete che un chilo l'ammazzi, sempre c'è un Doberman non va secca prima, vedete un muezzo che è magiente. Ha venuto un'amica mia. Oh, vedete come ci va allegro, che dice, c'è successo, state zitto Manuele, mi hanno fermato per la revisione, tutto a posto, io che chiudo, ha detto, all'autofficina Jolly, centro revisione veicoli, in via Giacomo Leopardo 68 e viale Unità d'Italia 801 verso Dalsana, a Taranto. Dice che hanno rimasto contenti, hanno visto un libretto tutto a posto. Te l'aveva detto, vai dall'autofficina Jolly, centro di revisione, veicoli, o in via Giacomo Leopardo 68, oppure in viale Unità d'Italia 801. E visto quanto è bella, mo che stai ride, stai contento, ognuno hanno fatto un bel servizio, mi raccomando. La prossima volta va sempre a dare. Oh pallone! Voi sapete che il pallone la domenica lascia la polpetta per giocare. E allora là! E no stomaco la lascia. Oh! Mai avete sentito dire la panchina scotta? Quant'è che la panchina scotta? Quando l'allenatore sta facendo schifo, allora si dice, si torna l'8 giorni, dice, se non vince la partita di domenica, via, te ne vai. E l'allenatore tu Benevento ce la dice, 12 partite, 12 sconfitte. Addirittura la Juventus stai vincendo 1-0, tutto quanto stai dicendo, ma no, prima o poi ad vincere, prima o poi, o Benevento ad vincere, hai capito? Però da sto pensiero, Cazzarò non tiene, perché la panchina di Cazzarò, dell'allenatore Taranto, non ci scotti, è bella fresca,
si picchia la papera da su, è fresca, è aggarbata, io torniamo alla squadra la stessa volta, ha messo tutte cose a posto, non teniamo più problemi. Va bene, forza tardi e a scatta poi. Eppure sono questa spicciata, bella, fresca, allegra, da lunedì, a come ne piace a noi, a come vi piace a voi. Oggi, pasta e fagioli, bella, con pepe, c'è capolavoro, le stualette o le vermicine spezzate. Poi fritture di merluzzo e triglie, poi formaggio camoscio d'oro, pancette e mortadella, eccetera. Un poco di Catalogna, non la Spagna, e un poco di finocchio, vino rosso, quello di mandorle che face sangue, e poi mele golden, pera bene e arancia Washington. Poi una bella tazza di caffè e poi... E da portafoglio, beh, voglio un saluto a tutti gli spettatori di Teleonda e poi all'editore Luciano e a tutti i collaboratori. Poi voglio un saluto a Giovanna Duce, Ressa, Carriere, la famiglia di Michelone, Anastasia, Ciccio Cavallo, Umberto Benefica, Cifarelli, Pinuccio Mattia Ercole, poi Albano Angelo con la mamma, Carolina, poi voglio guardare sempre, la locandina stia qua, che mercoledì 22 novembre, ora 4:30, si ascolteranno le musiche di tradizione natalizia. E si assaporeranno le nostre pettole sotto l'antenna, suole d'amore, ste cicce, ste mele, o bombir, e loro non mi ricordo loro nulla. Beh, la notizia me l'ha chiedata, la salute me l'ha fatta, ne vediamo.